Ciao, sono Davide Pannozzo e ti do il benvenuto nel mio corso Rock Blues Standard Soloing. In questo corso ti insegnerò le nozioni giuste attraverso le quali costruire un playing originale e riconoscibile. Rock Blues Standard Soloing è un corso base adatto a chi vuole ampliare le proprie competenze sul rock musica. Durante il corso impareremo a suonare dieci brani tratti dal repertorio di Jimi Hendrix studiare Vogan e Reflecto e impareremo come improvvisare su questi brani senza copiare i soli e i lick celebri ma creando un proprio linguaggio. Il nostro obiettivo è quello di aiutarti a suonare subito, per questo studieremo dei brani diversi tra loro, studieremo la parte ritmica, la parte solistica e per ogni lezione potrei mandarmi un video per il quale riceverai il mio feedback. Alla fine del corso avrai un repertorio pronto per suonare con la tua band o con i tuoi amici. Grazie a tutti. Questo corso è rivolto a chi vuole iniziare a studiare il blues e a chi vuole costruire un proprio repertorio. Quindi non ci resta che iniziare, prendi la tua chitarra e ti aspetta nella nostra classe virtuale.